Musica Ciao a tutti ragazzi bentornati sul canale di GeneticDNA e iniziamo il primo gameplay di Assassin's Creed Black Flag purtroppo scusate il ritardo ma ho dovuto rifarlo perché come sapete la prima volta ho dimenticato di far partire il Recorder del GameCapture quindi come potete vedere, ok qua il contenuto esclusivo, ok, ok, contenuto sì va bene, quanti contenuti, ancora, ok ok, come potete vedere qua ci troviamo nel menu che ha subito un restyle completo sembra molto più pulito, ora qua va il multiplayer sessione o play e alcune cose, vabbè ok ma che a noi ci interessa è questa parte qui ovvero single player iniziamo una nuova partita ma sì, GeneticDNA va benissimo e via, si parte ok, vediamo di partire con la nostra avventura piratesca Ubisoft presenta oh cazzo si no, bene, molto bene qua ci troviamo già in mezzo alla battaglia navale oh cazzo raggiungiamo la cosa oh no, mi sono incastrato da qualche parte già qui e sposta via vado io al timone eccoci qua al timone allora, sparare con i canoni ok vabbè eccola buffete ole c'è entrata boom c'è entrata yeah li spacco tutti i navetti bubba wow wow oh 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 sta arrivando una navettina piccolina piccolina che ci sta sparando adosso io li faccio li faccio secco Ulla Eccola lì Boom Dove scappi? Dove scappi? Wow E la nostra battaglia navale Sembra aver raggiunto Esito positivo Anche se qua Oh oh Che botto Sarà pericoloso Edward Fare il pirata è pericoloso Non pagherebbe tanto altrimenti Perché non entri nella regia marina? Avresti una paga certa e da gente onesta Al diavolo i signori della marina Per ogni scellino che danno a me il capitano ne prende 600 Non è così che si fa fortuna Non ci serve una fortuna Non è per bisogno Caroline Voglio del cibo che sia decente Voglio dei muri che proteggano dal vento Voglio una vita decorosa Quanto pensi di restare laggiù con quei pirati? Un anno direi Due al massimo Va bene Non più di due Promettilo Bel casino Bene Ora vediamo un po' Porca miseria Eccoci qua praticamente siamo Naufragi Dopo che il nostro vegliero Ha subito Una Leggera Come dire Demolizione Ecco Ok nuotiamo fino a riva Raggiungi la spiaggia Raggiungiamo la spiaggia La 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 Sì adesso me lo dici che così nuoto più veloce Scemotto Ok eccoci qua Ok eccoci qua E' andata bene anche a te L'Havana Devo andare a Lavana Bene allora costruirò un'altra nave Ti pagherò Non è questo che interessa a voi pirati Ti darò mille corone Vai avanti Lo farai Oppure no Ma non hai il denaro qui con te vero? Ui Ma che cazzo Tornati pirati del cazzo Ora ti prendo furbone Bene Cacciamo l'assassino Non ho ben capito perché dove era la caccia l'assassino Io sono un pirata però vabbè Ok Forza amico Inizi col piede sbagliato Vieni qua dai amico Su forza Dove ti sei nascosto? Bambolone Visito di blu Io ti trovo No no Via Hoppala Dove sei cacciato questo? Ok Raggiungiamo quel punto panoramico lassù E cerchiamo di capire Dove si è nascosto Ok Sto Sto malandrino Sto assassino malandrino Ma la sincronizzazione Eh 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 Vediamo un po' se ti becco Beccato Beccato Dove scappi? Malandrino Malandrino Vieni qua Vestito di blu Come i puffi Insieme si può sistemare tutto Ma dove cazzo scappi Cazzone Prima chiedi il mio aiuto Poi te ne scappi Non ho capito io Non ti avvicinare Dai amico Stai calmo Orca troia Ma sei scemo Oh quello mi spara d'osso Ma d'ammazzo Pezzo di stronzo No Bella tua strada Merda Cazzo Cazzo Eh dai su Vieni qua Pelandone No No Cazzo cazzo Ti becco Tanto ti becco Eccoti Vieni qua amico Ok E' un assassino un po' debole Però Per mia fortuna Signor Duncan Walpole Accetto la vostra generosa offerta E attendo con ansia il vostro arrivo Se davvero siete in possesso di ciò che parrà noi Vi ricompenserò più che degnamente Anche se non conosco il vostro riso Suppongo di saper riconoscere le famigerate vesti del vostro ordine Quindi venite a Lavana in fretta Confidando che vi accoglierò comunque Signor Walpole Mi spetta la ricompensa Ok Bene Quindi abbiamo ucciso L'assassino E gli abbiamo fottuto i vestiti E passiamo per lui Ci spacciamo per lui Una cosa mi sfugge Però vabbè In teoria Sto personaggio qua Kenway Dovrebbe essere Il nipote di Connor Kenway Del 3 Penso Presumo Però vabbè Lasciamo perdere Codesta Cosa E io dovrei fottere quella bella Barcozza laggiù Via Uppala Non ho la più pallida idea di come fare Questa zona Ostile Uppala Ehi Ehi tu Vieni qua Sto parlando con te Vieni Addio Sacchi Cosa che è Zona di caccia Non mi interessa Via Ok Piano pianino Piano pianino Ma No Le cervella Te le faccio saltare io Le cervella Ehi una tartarugozza Ho visto Cioè praticamente Quando sono nascosto Divento bianco e nero Boh Vabbè Dai amico Dove cazzo è Muovi il culo Venire qua Eccoti Eccoti Ciao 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 Zaccati Fuori due Oh Oh Oddio Quello là si sta cadendo addosso Ok Ok Il zucchero Prendete pure tutto Ma piantra lì Piangina Adesso andiamo a uccidere quello là Ehi tartarina Guarda lì la tartarughina Cioè tartarughina che cazzo Barilozzo Vieni qua Opa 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 Ma dovremmo andare a uccidere quelli là Sono Tra Cazzo Hai rotto il cazzo col tuo zucchero Va bene Ok Come lo attriamo Quello così Cazzo Non mi ha mica visto Andiamo di farlo venire qua Vieni qua che ti faccio secco Cazzone E adesso andiamo a uccidere quelli Muori Vieni qua che cazzo col zucchero Trac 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 Ecco Ehi tu Baccarozzo Grazie a Dio signore Sono salvo Somma Avevo la vita Quella è vostra La mia nave Sì Ma Lì giace il suo capitano E io non so condurla A pieno mare Posso farlo io stesso Posso farlo io stesso Tranquillo Non vorrete fuggire con la mia nave Vero Sono Duncan Il vostro nome amico Steve Steve Bonnet Bene signor Bonnet Che rimanga fra noi Sono in missione segreta per conto di sua maestà il re Dio lo protegga e devo arrivare a Lavana al più presto Che sollievo signore Lavana è anche la mia meta Le strade si uniscono Siamo alleati dunque Ne sono lieti Andiamo a Lavana A fumare un bel cigaroni Davvero Avete un insolito modo di comportarvi Io pirata No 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 Mi avete spaventato? Figurati Ma Tutto considerato Si direbbe che sia stato il mio giorno fortunato Esatto? Insomma Se lo dici tu Ok Ok Allora Allora Vediamo un po' Qui c'è un tartarugone Cazzo che bel tartarugone Ok Io so che è il giusto tipo Po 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 Oh oh Mappe del tesoro Molto bene Molto bene Si Ok Raggiungiamo il vegliero Eccoci qua ciurmo Sono il vostro capitano Muovete il culo E' una coletta Ma è perfetta per lo scopo Una coletta Piantagione di cosa? Andiamo Yuhuuu Se lo dici tu Sento già il vento tra i capelli Che goduria E' un grande piacere sentire e annusare l'oceano Profuma di... Di opportunità Se lo dici tu E' un nuovo modo di vederla già Ci sono i delfini Carini Carini A patella Andiamo a balla Ok Mi do a rallentare qua Prima di fare qualche Disastro Ok Presso a poco hanno migliorato un po' I comandi Sono un po' più fluidi Sembrerebbe Però vabbè Presso che Sono uguali Al 3 Graficamente Ci sono le texture leggermente più ripulite Però Comunque sia Penso che I dettagli Li vedremo sulle next gen O sulla versione per pc Ok Ta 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 Oppala Mi sa che Sono andato un po' troppo vicino alla Islotta Voglio tutte le mele Ok Acceleriamo un pochettino qui Ok Dovremmo abbandonare la baia Quindi dovremmo raggiungere il pallino Vediamo un po' Ok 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 Aprite tutte le mele E via Ehi Moby Dick C'era Moby Dick Eh C'era Moby Dick Siamo quasi giunti Al Termine Siete un capitano nato Ho imparato i trucchi del mestiere Tempore Sono un pirata Due anni di esperienza Come corsario Dio mi fulmini La vostra è una vita avventurosa se posso dire Ricca di avventure Che invidia Ho visto un buon numero di stranezze Si Ottimo lavoro Prometti bene Bene ragazzi Siamo giunti alla fine di questo gameplay Di primo Questo primo gameplay Di Assassin's Creed 4 Black Flack Vi aspetto ai prossimi video Ciao ciao a tutti da GeneticDNA